cara la mia antonella no non ho mai detto che tu sappia di sugoro e scusa se sorrido ma è veramente una roba troppo assurda se ho detto di no alla tua edizione di sanremo è perché ho detto di no a diverse altre edizioni di sanremo in cui mi hanno invitato per il motivo che sanremo a me mette molta tensione io preferisco fare musica in contesto in cui mi sento più rilassato quindi l'unica ragione è quella mi dispiace che qualcuno se sia inventato una roba del genere ma ancora di più mi dispiace che tu non abbia cercato di fare chiarezza con me e ti sei tirata dietro per così tanto tempo questa stupidaggine comunque ti ho sentito a dire che mi avresti chiesto scusa se questa cosa non era vera quindi accetto le tue scuse e ti abbraccio a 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